Buongiorno a tutti amici del canale, questo video sarà un video improntato più che altro sulla Sardegna finalmente è in zona bianca. Che cosa cambia? Sostanzialmente poche cose, perché avremo un coprifuoco che slitterà dalle 22 alle 23:30. I ristoranti saranno aperti sino alle 23 e i bar sino alle 21. Per il resto non cambia molto, nel senso che ci sarà la didattica al 50% e ovviamente obbligo di mascherina e divieto di assembramenti. Per quanto riguarda la maggior parte delle categorie che sono state distrutte da questa pandemia, come per esempio le palestre, i cinema, i teatri, ancora non si sa nulla, quindi siamo diciamo una settimana di non so, di messa alla prova, possiamo dire così, dove comunque già al telegiornale, se si va in giro, si vedono i primi fenomeni di gente che rimane al bar sino a tardi senza mascherina, quindi questa zona bianca potrebbe durare veramente poco. Il problema è che molte attività non hanno ancora il benestare per poter riaprire. Quindi la mia domanda è: se un bar che ha una capienza, che potrebbe avere una capienza di può ospitare una ventina di persone, e comunque all'interno del bar o anche all'esterno possono stare più persone, perché le palestre devono continuare ad essere chiuse? Il problema non è tanto, diciamo, il problema appunto sta nel fatto che secondo me alcuni settori sono stati più avvantaggiati rispetto ad altri e sinceramente da collaboratore sportivo sono abbastanza preoccupata, perché qua soldi non se ne vedono, le attività rimangono chiuse. Gli ultimi soldi arrivati per quelli che avevano fatto il primo, la domanda diciamo durante il primo lockdown, sono arrivati puntualmente a dicembre, quindi come collaboratore sportivo ho l'attività chiusa e non vedo soldi da dicembre. Praticamente entriamo nel terzo mese dove siamo a zona bianca, però le attività comunque rimangono chiuse, e dove i ristori non si vedono, perché non c'è più un ministro dello sport, nessuno sta più parlando di sport, sembra un argomento completamente dimenticato, ricordando però che lo sport comunque è un settore che prevede quasi di un patrimonio, un incremento patrimoniale di quasi 10 milioni di euro. Quindi non lo so, fate voi le vostre considerazioni. Noi comunque come settore sportivo siamo abbastanza demoralizzati.